No grazie, niente riprese Tra un minuto e mezzo mi sortteva le ferie riprese 3, 2, 1, stop A me un minuto e mezzo, 3 secondi A me un minuto e mezzo, 3 secondi La neve magari Andavamo ragazzini, andavamo Tutta quella roba dentro l'immigra L'avete messa, magari l'avete No no l'abbiamo messa Magari l'ho filizzata qua Era tutta premuta, compatta Attenti alla bozza che si affoga In moto A capa che stai ripensando E arriva solo, ecco, o laggiù Ciao Dicono che sta arrivando il sole Ah chi è, chi mi ha chiamato E se me è il sole Non ci speravo Un'altra linguaggio Stai in moto Dicono che sta arrivando il sole Dicono che sta arrivando il sole